È un poeta che abbiamo qui presente in sala con noi ed è il professore Salvatore Cangiani. Io ringrazio per questo. Abbiamo scelto del professore Cangiani una poesia in lingua napoletana che si chiama Ongazzuse. Quella che sto per dire non l'ha inventata io. Sta scritta rindu Vangela ed è parola e Dio. Sta scritta che un signore che sembra perdonata una volta ha perso la capa purissima e si è arrangiato. Fu quando rindu tempia varette in bancarella con quelle che venivano caprette e torturella. E invece di preghiera pensavano a fa sorte, bruiando coppo pisa. Allora con una corda chiata, due o tre doppie, facette uno scudisce e non ci fu in un ladra che si passasse liscia. Fatita, Mariola, diceva Gesù Cristo, ma van paria a far l'uomo, ma nanna a chi le ha chiste certani miei portate con messa asciuto pazza. Imparata per sempre, chi so quando mancazza. E poi, pigliava a cavace, marcando e scannatiella, mentre a caia là fuiva una palomma e pecorella. Non l'avevano mai intesa, con la voce così grossa, non si gente onesta, e i muovo rompe l'ossa, perché sta casa di Padova è fatta per priare, e non è un mercato per venire a cattare. Imparate la crianza, non poche serietà, voi siete infame e favazza. Imparata va a campo. E tanto si stancava di strilli e di ammazzate, quando restai in terra e stavano sfasciate, caiù, piri secce, caniste e panarilli e cacate di pevere e pennella uscire. E mo che faccio a ricere, sto Cristo indossicato, mo sono tutti in notte, me ne sono innamorato. Mi piace sto signore che ha lucca e botte in mano e vorrei che tornasse stasera. E no, rimane. Vorrei poterle dire, resta un po' che. Vedi da fa di passo per dentro a sta città. Bella, pulita e santa, con mani tempi e via, vorrei che fosse Napoli. E chi ne porcaria? Gente che abbroglia e acciso, che non tiene coscienza. Camorra, guapparie, superbia e strafuttenza. Cinema a luci rosse, droga, prostituzione. C'è sta chi ne approfitta per finire in uaglione. Tutte che andrà alla sera, esce una cafatica, scippa che non si conta, una vizia che non ti dica. Ma solo chi comanda onesta può restare, perché non c'è più niente a se poteva rubare. Se io fosse San Gennaro, tu stassi in pietto cuore e invece fu un miracolo squagliasse il sangue allora. A chi le cascamazzano l'onore e sta città e tenne un coraggio pure non riapriare. Ma se i figli di Gesù si dice nelle bugie che i santi ci perdonano, che tanto buono Dio. Capara ha mandato una tazza di mele e latte e ognuno lo fa comodo e chi sono che fatti. E Cristo, vero e sente, supporta e non si incazza. Ma quando scende a Napoli, ma quando piglia la mazza. Tu mi hai scusato, ma io penso che non va buono a Dio. Se non hai sa voce, non dice che sto io, che sono gommi di pazienza, ma mi sono scucciata, perché voi siete senza scuola, venite approfittate. Come si è visto bello, la faccia stralunata, o sangue dentro all'occhio, la barba imbeccicata. Come mi piacerebbe sti bracci sollevati, e non per benedice, ma mamma una palata. E poca zotta e paccare, schianetta e sputazzata. A che i disonesti non fossero sfrattati. Fino a che non tornassero all'ordine, e la polizia tornasse nel rindo cuore la gente. E mi esalì. E finalmente Napoli fosse come un altare per cannelliere e stella e tutta a pente umana.
Cortina, Rosa Mineia Starita, docente, poetessa e scrittrice, Laura Celentano, indimenticabile docente di latino e greco, Antonetta Mele, poetessa, Anna Maria Gargiulo, docente di lettere, poetessa, Anna Malvone, giovane poetessa morta prematuramente, e Sora Elisabetta Chiavo Bucci, la monacella santa dell'ospizio di Lugo. Do ora la parola con grande piacere ad Antonella Viggiani, all'architetta Antonella Viggiani. Prego. Vorrei dedicare un piccolo omaggio alla Madonna dell'Aura, che poi è la padrona di casa qui a Metare. La poesia si riferisce al momento un po' molto misterioso dell'arrivo della statua della Madonna qui a Meta. È intitolata All'ombra del lauro. Io non so della notte sui mari dell'Oriente, del tuo approdo per sentieri di stelle a questi lidi, dove ti accorse all'ombra sua gentile il lauro sempre verde. Ma so dell'alba che il tuo volto materno, cesellato dagli angeli nel sole, svelasti ai nostri padri a benedirne il sudore e le lacrime. E nel tuo nome vidi l'onda superba intenerirsi sulla costa lucente di aranceti, mentre cantava l'arpa degli ulivi dalle alture di Meta, Ave Maria.